buona pasqua non masticare che ti stanno filmando lo so lo so allora prova prova a tenerlo così stai facendo il film che vado che vado la io perfetto sì sì posso avvicinare dimmi dove siamo in che posto siamo è l'eros l'eros marina di l'eros una bambolina e oggi è pasqua ecco qua